Cornuto! Dice a me? Sì, sei proprio un grandissimo Cornuto. Fai tu sorella. A pure di Roma, sì. No, del Borsano, di mortacci tua. A Cornuto! Dice a me? Sì, sei proprio un grandissimo Cornuto. Fai tu sorella. A pure di Roma, sì. No, del Borsano, di mortacci tua. Grazie a tutti.